Prova, si sente, si sente Siamo in giro Mancino Il pallone sul mancino Di nuovo sul loro test Il pallone sul mancino Allora manda in un pallone 14 anni La rinforza di Jeddah! La rinforza di Jeddah! Viva il resisto! La rinforza di... Delgado con destro! La rinforza di Jeddah! La rinforza di Jeddah! Per il risultato del mondo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti